E' come febbre l'amor mio, è sempre, anela, quel che più a lungo il mio mal fomenta, nutrendosi di ciò che il dolor rinforza per appagare solo un morboso desiderio. La mia ragione, medico devoto del mio amore, furente che le sue prescrizioni siano trascurate, mi ha lasciato e disperato ormai mi accorgo che è morte il desiderio che la mente rifiutava. Sono senza aiuto, or che ragion più non provvede, e pazzo, frenetico, sempre in maggior delirio, i miei pensieri e le parole sono frutto di follia, vanamente farneticanti, lontane da realtà. Perché ti ho giurato pura e creduto bella, nera sei come l'inferno, fosca come la notte.